Nos vemos todos en los campionatos de Europa en Sicilia. Because in Italy it's a wonderful atmosphere, friendly people. Ci vediamo sull'Etna, su le nevi solive dell'Etna. Per fare magari anche un tuffo nel mare dopo tutte queste fatiche sulla neve. Ci vediamo presto, con due biretta in mano. It's gonna be fun and cool. Non mancate.